Eccolo Mauretto con Cala Luna alle spalle. Quanto ti piace sto posto, amore? Mi piace molto. Siamo arrivati a Cala Gonone. Qui c'è un porto non molto grande da cui partono le escursioni che vanno a vedere le varie calette che ci siamo fatti ieri, da Cala Luna, Cala Golorizze, Cala Sissine, eccetera eccetera. Stiamo passando Capo Comino, questo faro bianco. Siamo arrivati anche in camper, è stato molto carino, zona di costa molto selvaggia. Ed ecco qua invece il resto del crew che ha appena pescato un pesce limone. Questa sera ne abbiamo 3. Guarda come diventa giallo, guarda come diventa giallo. Sì. Questa sera ne abbiamo 3 e quindi ci facciamo 3 pesci limone. 3 limoncini. Da Capocomino andiamo verso Tavolara. Ed eccoci qua che proseguiamo a vela, Gran Lasco, randa piena e fiocchi. Siamo quasi a Capo Coda Cavallo, mancano 7-8 miglia. Dietro di me si intravede l'isola di Tavolara e di Molara e noi continuiamo la nostra navigazione lentamente, seguendo il vento dove ci porta. Abbiamo ancora parecchie miglia da fare prima di arrivare a casa, ma ce le prendiamo con calma, abbiamo ancora una settimana abbondante prima di arrivare su in Liguria e quindi pian piano costeggiamo la costa est della Sardegna, vediamo di fermarci in tante baiette che quest'anno non abbiamo assolutamente fatto in quanto siamo scesi dalla costa ovest, e ci godiamo questo sole caldo di settembre e soprattutto la tranquillità, la poca gente, le poche barche che in questo periodo sono in queste zone. L'idea di arrivare a Capo Coda Cavallo, fronte la bellissima isola di Tavolara e anche quella di Molara con le sue piscine naturali. Ironic prosegue lentamente, siamo vele piene, un bel venticello da sud-est che ci spinge verso nord. Il bello della barca a vela è anche questo, godersi il tempo, la tranquillità, il silenzio e sentire solo il rumore del mare. Stiamo superando dopo Posada, sempre navigando verso nord, ritorniamo verso nord. Stiamo superando gli isolotti dei Pedrami che chiudono praticamente il golfetto dove è Porto Ottiolo a sud. Poi a nord ci sono gli altri isoletti, scoglietti, isolotti e poi c'è la mitica, famosissima Testa di Moro, che causa notevoli danni alle imbarcazioni in tutte le stagioni. Betty vuole che litighiamo perché dice che qualsiasi romanzo, tragedia, video, qualsiasi cosa, se va tutto bene, tutto bello, tutto non è piacevole, bisogna fare un litigio. Esatto. La prendo a schiaffi? Secondo voi, faccio un quesito, adesso mi rispondete sotto nei commenti, la prendo a schiaffi?
ditemi, se la prendo a schiaffi vado così e alziamo gli audience. Senti, non possiamo sempre andare d'accordo nei video. Ogni tanto in qualche dietro le quinte abbiamo qualche micro litigata, ma in realtà noi non litighiamo. andiamo mai d'accordo. Esatto. Cioè ci diciamo di tutto in continuazione. Discutiamo sempre. Abbiamo Lorenzo che sta pescando, abbiamo pescato ben 4 pesci oggi. Questa sera non sono grossi. Limone. Pesci limone. Ce li faremo al barbecue. Ce li faremo stasera sicuramente. Lo vedrete. Là sullo sfondo abbiamo anche la Tavolara. E qual è il nostro destino, Betty? Capo Codacavallo, che è lì di fianco alla Tavolara, sulla sinistra. Lorenzo in sala lettura. Siamo ormai arrivati a Capo Codacavallo, che è questo davanti a noi. Alla nostra sinistra abbiamo il pericolosissimo scoglio della Testa di Moro, che è appena fiorante lì, e la splendida Cala Brandinchi qui sulla destra. Lì ci fermiamo sempre, però stanotte, come già adesso, è previsto un pochino leggero brezza e vento da sud. Siamo arrivati dove? A Capo Codacavallo, Baia Nord, perché dato che continua ad esserci per tutta la giornata di oggi un po' di vento da sud, ci sarebbe voluto la settimana scorsa un po' di vento da sud, invece ce l'avevamo tutto tramontana. Ritornando a noi, essendoci vento da sud, non potevamo stare a Porto Brandinghi, che è un posto che a noi piace tantissimo e ha dei bei ricordi. Ci abbiamo vinto anche un paio di partite della nazionale italiana durante sia gli europei che i mondiali. Quello è importante. Tutte viste lì. Quello è importantissimo. Scaramanzia. A prescindere da questo, siamo sul lato nord di Capo Codacavallo, molto bello. Siamo praticamente in una bellissima baia che è contornata dal capo sul lato sud, dall'isola di Molare e dall'isola di Tavolara sul lato nord-est, Porto Taverna e Porto San Paolo sulla costa nel lato nord-ovest, con sullo sfondo il golfo di Olbia e a seguire tutta la parte della Costa Smeralda. Addirittura qua si vedono anche le Dolomiti di San Pantaleo in lontananza. Avremo tra poco un bellissimo tramonto. Domani mattina, se ci riusciamo, droniamo. Guardatevi un po' questo spettacolo di questa baia. Come tutta la Costa Smeralda, che è un posto meraviglioso, la zona dell'arcipelago tra Olbia, le isole della Maddalena sono bellissime, però purtroppo sono fin troppo frequentate. Noi non siamo più abituati a tutta questa ressa. Oggi siamo all'11 di settembre, guardate un po' qua quante barche ci sono in questa soprattutto baia. Visto che abbiamo navigato nel sud Sardegna in questi ultimi mesi, dove praticamente solo nella settimana di Ferragosto c'erano un po' più di barche. Queste barche qui che oggi ci sono all'11 di settembre, esatto. Qui. Mentre giù le altre settimane proprio poche. Purtroppo qui iniziamo ad arrivare nella zona più frequentata, più conosciuta, bella anche questa. Molto bella, la zona è bellissima, niente da dire. Ma tanto bella è anche la zona alla sud, quale sono anche molto affezionato per averci lavorato per tanti anni. E dove hai imparato a navigare tu? Qua, io ho imparato a navigare qua, quindi è una zona a cui sono particolarmente affezionato. La Bettina che si tuffa, ripresa dall'alto questa volta. Aperitivino al quasi tramonto del sole. Una babbumano. Ecco i nostri pesciotti, la pesca odierna, BBQ che si sta attivando e tra poco siamo pronti. E la Bettina che sta finendo di allestire le ultime verdurine grigliate, chiamati pesci limone in Sicilia, qua non so come cacchio le chiamano. Eccoli qua,
i pesciotti sulla griglia con un tramonto alle spalle la Tavolara, all'isola di Molara, un tramonto da capo, coda, cavallo. Ma guardate un po' che colori che ci sono qui. Siamo esattamente alle piscine di Molara e l'acqua qua è una cosa da urlo. Eccola la Tavolara dietro di me, con la sua immensa montagna di calcare che si specchia nello sfondo azzurro del mare. Siamo in prossimità dell'isola di Tavolara, un'isola bellissima. È una scheggia di calcare, vedete questo calcare permeabile, in una zona dove è tutto granito. Soltanto la Tavolara e Capofigari, che è il lato nord del Golfo di Olbia, sono in calcare. Tutto il resto della costa, sia la Costa Smeralda che la Gallura, dove siamo in questo momento, è granito. Quindi morfologicamente la geologia è veramente strana e affascinante. È alta 500 metri, bellissima, che nella seconda guerra mondiale sul lato orientale, quindi sul lato est, aveva una base di sottomarini, da cui partivano i sottomarini della flotta italiana. Tuttora è rimasta, ci sono quelle antenne che vedete là in fondo, è rimasta una base militare e quindi quasi tutta l'isola, dalla parte della spiaggia, quella verso Porto San Paolo, fino all'estremo lato orientale, non è accessibile ai civili. È accessibile solamente quella lingua di spiaggia dove risiedevano già a fine 800, primi 900, delle famiglie di pescatori. Vittorio Emanuele, mi sembra Vittorio Emanuele I, re d'Italia, a fine 800, primi 900 è venuto qua a visionare i propri territori, i propri appezzamenti e lo hanno portato da Porto San Paolo con una barca all'isola della Tavolara, dove ha cenato in casa del pescatore. È rimasto talmente soddisfatto che ha eletto il pescatore, gli ha dato il titolo nobiliare di re di Tavolara. Tuttora c'è il ristorante, adesso è diventato, da pescatore sono diventati ristoratori ovviamente i nipoti, i pronipoti, il ristorante del re di Tavolara, e tutta la famiglia si fregia ancora adesso del titolo nobiliare di re di Tavolara, al punto che a metà della spiaggetta c'è un piccolo bellissimo cimitero in mezzo ai gigli dove ci sono le tombe dei nonni degli attuali ristoratori, che hanno tutte le tombe con la corona in alto, quindi, ed è l'effigie del re di Tavolara. È una cosa, una storia abbastanza affascinante, carina, simpatica, che mi faceva piacere potervi raccontare. Abbiamo ancora diverse miglia da fare prima di arrivare su a casa, però le prendiamo. Aspetta che mi metto il sole e rifacciamo. Ma in realtà noi non litighiamo. andiamo mai d'accordo, Esatto. Cioè ci diciamo di tutto in continuazione. Discutiamo sempre, Probabilmente, anche se non sembra. probabilmente questo è un motivo, è uno dei motivi del perché un rapporto dura. Noi non andiamo d'accordo in niente, ci mandiamo a fare
quotidianamente Bip. più volte al giorno. Quindi ci sta, è una cosa che mantiene vivo, Sì. mantiene vivo, perché poi è molto più bello fare dopo essersi mandato a fare chiuso. Oh! Ehi! Guarda come si vedono bene adesso gli scogli pedrami. Proprio qui di fianco a noi. Se sentite tum vuol dire che non l'abbiamo evitati. Aperitivino al quasi tramonto del sole. Una Le 6 e babbumano. mezza. Sono le 6 e mezza. C'è qualcuno che canta mentre noi parliamo. Vabbè, io faccio l'aperitivo, voi fate quello che volete.